grazie per averci seguito. Vi è venuto un po' di scaga? No dai, scherzo. Bentornati su Swishammer Channel, benvenuti a questa grande diretta di Capodanno. Oggi bene è il 31 e tra poche ore andiamo nel 2015. Quindi intanto grazie per averci seguito su Swishammer Channel tutto quest'anno. Non smetterò mai di dirlo durante questa diretta, ma vabbè, iniziamo perché la diretta è lunga, quindi se mi inizio già a salutare adesso, buonanotte al cavolo. Iniziamo subito con il primo programma e andiamo a scoprire qual era il brand della nostra fabbrica di video, ovvero Swishammer Channel. Che fare qua? Ero venuto per cosa? La cella rimane ancora fuori dai giochi. Dopo quella che potrebbe essere definita per qualche aspetto la nostra sigla, perché effettivamente è così, telefono, non vorrei neanche usarlo durante la diretta, bene, dicevamo adesso andiamo avanti e cosa possiamo fare? Qua mi dicono, cosa mi dicono? Non mi dicono niente, mi dite qualcosa? Ok, va bene. Proseguiamo, andiamo con Ask perché abbiamo fatto domande speciale Capodanno, quindi per voi adesso se mi mettono la sigla iniziamo con Ask. Sigla, mettete la sigla adesso? L'avete messa? No, non la sento. Sei sicuro che non stia? Hai messo la sigla, sì o no? Vaffanculo. Siamo in diretta? Oh no, te prendo a cartellate. Sono momenti mi cade il telefono, t'ammazzo sul serio. Siamo ritornati in onda, bene. Bentornati, eccoci dopo la sigla. Fate la vostra domanda dopo questi imprevisti tecnici, non è che non sono loro la causa, dopo l'inquadro che si stanno mangiando una pizza, sti assassini, mentre io lavoro loro si mangiano la pizza. Bene, iniziamo con fate la vostra domanda, facciamo queste domande sempre, e rompiamo le scatole a tutti, ma vabbè. Vi ricordate quel bel video che è venuto fuori a Natale? Avevamo fatto anche una domanda allegata. Cosa succede quando Babbo Natale arriva a Padova e cosa vuoi che succeda? Che cavolo mi tirate dietro? Siamo in diretta e mi tirate dietro le robe, vabbè. Vediamo cosa ci hanno risposto. E tanto già lo so che l'anno prossimo giochiamo in Lega Pro. Cosa succede quando Padova è... perché Babbo Natale ti manda in Lega Pro. No. Perché è vestito di rosso con i cartelli... Ma vaffanculo, vabbè. Cosa succede? Che vi porta tanti regali. Sembra una bambina. Sei una bambina se dici regali? Beh no, dai scherzo. Credi ancora in Babbo Natale? Vabbè. Cosa? Si tromba in losca una renna, ha finito le battone e va in corso Australia. Va bene. Ma io non lo so cosa mi ho inventato ogni volta. Fa after ATG. Certo, tutti a fare after ATG, in Brecanà, dove che sei, non lo so, vabbè. Quindi il nostro video di Natale era appunto su un Babbo Natale speciale che doveva arrivare a Padova e non conoscendo le questioni che ci sono a Padova, come i ladri acrobati, come abbiamo visto nel telegiornale in queste ultime edizioni, come i ladri che ti entrano in casa, lui poveretto entra e
si ritrova scambiato per un ladro. Rivediamolo nel nostro video. Cometa, frena! Accidenti, ma dove diavolo sono finito? Sto scendendo piano, ma è troppo chiedere che puliscano questa cappa? Io sapevo che dall'Italia scappavano le persone che non avevano un lavoro, quindi cervelli in fuga, ma non gli spazzacamini. Che si chiede troppo a pulire sta cappa, poi farò avere a loro il conto della mia tintoria, non so. Ma che cavolo c'è qua? Hanno murato il camino. Non ci credo, è la prima volta che mi trovo il camino murato. Che han paura che gli entrano i ladri acrobati. Oh! E minchia di camini ci sono in questa cazzo di palla. Chi è che mura più i camini? Madonna. Di qua ci dovrebbe essere la stanza dove c'è il pino di Natale. Andiamo. Ma non sapevano che venivo? Hanno chiuso. Un po'. C'è un po' di magia per aprire questa cavolo di porta. Oh cazzo, ma chi è che ha messo l'allarme? Oh che bello, ma almeno un po' di Natale è rimasto in questa casa. Pensavo che... Oh, guarda, c'è la bambina. Ehi, piccola, sono Babbo Natale. Riconosci? C'è un ladro vestito di rosso. Aiuto, mamma. Bambina, Babbo Natale, no. Via. In quale famiglia civile, in quale città Babbo Natale è considerato un ladro? Ma che mi hanno chiuso dentro adesso? Si sono sbarrate le porte, sono scese i catenacci, sono scese questo, sta arrivando la polizia. Oh, e che so? Criminale. Oh, dove sono finito? Casa chiuso. Chiuso. E il camino è murato. Ma insomma... Io dovrei ordinare 2 palate del carbone, altro che... Cosa? Andare in questo cavolo di paese, di città, è un furto. 2 renne infortunate perché c'erano dei cavi antiuomo sopra il tetto. Il mio giubbotto preferito alla lavanderia, 500 euro per farlo smacchiare da quel cavolo di fuliggine. Una denuncia da parte della polizia. Ma che cosa? Ma guarda che roba! Ma io sono andato a portare dei regali, io sono andato a fare il criminale. Ma guardate come mi trattano in questa città. C'è più Natale in questa città. Vaffanculo. Da domani vado a coltivare mele in Sud Tirol. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kid. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and bring it out here. The tidings we bring to you and your king. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. So bring it out here. The tidings we bring to you and your king.
Qualunque sia il vostro Natale, noi di Zwismer Channel vi auguriamo che sia molto buono. Grazie per averci seguito. Cosa vuoi? Ah, siamo in diretta. Ma vaffanculo, perché non suona la campanella? La fai suonare solo quando ti piace. Bentornati in diretta, scusate, i nostri tecnici sono ubriachi già a quest'ora, faranno anche loro after ATG, immagino. Quindi avevamo fatto una domanda in puro stile Capodanno. Allora, momenti migliori e peggiori del 2014. Abbiamo fatto questa domanda, penso, a 50 persone circa così. Ci hanno risposto in 20, noi abbiamo anche dovuto cercare le migliori perché onestamente tra gente che mi risponde, vabbè, cosa mi hanno risposto? Momenti migliori e peggiori. Allora, se io ti faccio una domanda, momenti migliori e peggiori del 2014, e tu mi rispondi momenti migliori e peggiori, ce ne sono, lasciamo perdere. Allora, dicevamo, questa risposta sensata, dice migliori, Australia, concerto Roseto, festa dell'Accademia Navale Natale, che cavolo mi ha fatto la lista, ce ne sono altri, i peggiori lasciamoli stare, ma io te li ho chiesti entrambi e tu mi dici perché tutti, capisco. Allora, i migliori, certo uno se ne vanta, i peggiori magari no, però se uno ti fa una domanda migliori e peggiori magari gli rispondi anche. Ma io non ci metto becco, dai. È stato tutto molto bello. Evviva, ma io questa domanda non te l'ho fatta. E mi metto l'immagine. Momenti migliori, la Spagna, Lignano, le nuove persone che ho conosciuto a feste e molto altro. Per i peggiori ce ne sono stati molti, forse che delusioni. In generale è stato positivo, spero che il 2015 lo sia ancora di più. Lo speriamo tutti. Spero bene. Top 30 agosto conoscerò. Questa mi ha fatto la storia della sua vita. 40 righe di risposta. Non mi rifiuto di leggerle. Mi rifiuto, e se le mettessi nello schermo probabilmente dovrei fare. Cioè non ci vedete neanche più me perché devo riempire tutto lo schermo di parole. No, grazie. Poi, ce ne sono troppi, cioè passiamo da 300 righe a 5 parole messe in croce. Ce ne sono troppi, sì, ma dimmelo, no? Io cosa faccio le dirette con questi che mi dicono? Poi ci sono state altre domande, domande. Vado in palla pure anch'io, e risposte del tipo Zwismer Channel mi ha illuminato la vita, ma che grazie, ma sono sicuro che avete capito che eravamo noi perché le avevamo pubblicate sul sito anche, quindi vabbè. Quindi con Ask penso di potermi fermare qui, anche perché due abbiamo fatto le domande, poi ovviamente tirar sulle migliori e le peggiori, io qua inizio a cadere un po' di freddo. Che ore sono? Ancora presto, quindi direi di passare. Dopo la pubblicità andiamo a rivedere i momenti migliori del telegiornale di Zwismer Channel. Lascio parola alla pubblicità, ci rivediamo dopo. Rimanete lì perché sennò vi strangolo, vi vengo a prendere a casa. Ti sto venendo a prendere a casa. Bene, benvenuti nel nostro programma. Oggi vi voglio vendere dei bei cuscini guanciali nuovi di zecca, solo per oggi in promozione speciale di 25 euro a guanciale, quindi è una promozione assolutamente conveniente per chiunque. Questi guanciali sono puramente usati, usciti appena adesso dalla fabbrica dove il guardiano ci ha dormito per 25 anni, in vera piuma d'oca, leggerissimi, ma talmente leggeri che puoi sfondarci un tetto con questi cosi. Questi venivano usati come bombardieri, quindi li buttavano giù dai bombardieri. Ecco, compratelo perché solo per oggi dura questa promozione di 25 euro a guanciale. Con esso, con il guanciale, vi verrà anche data appunto un eventuale premio per le prime 100 telefonate. Vi daremo un guanciale addirittura pulito, se lo volete, se no ve li diamo come appunto ve li abbiamo descritti, usati da
quanto è? 75 anni dal nostro guardiano di fiducia, quindi perfetti, hanno in superficie una leggera crosta di polvere muffa, quindi perfetti. Poi ci sono anche i cuscini in promozione speciale, cuscini sboccati di fresco da un cane e i cuscini anche di marca, la marca non me la ricordo, vabbè. Poi abbiamo anche i cuscini pisciati se volete, cioè sono perfetti, 25 euro, un'offerta che non vi verrà mai più rifatta. Quindi chiamate subito e ordinate il vostro guanciale per dormire malissimo. E adesso ve li tiro pure dietro, chiamate subito, le prime 100 telefonate riceveranno in omaggio i cuscini che vi ho detto, altrimenti non lo so, posso venire anch'io in omaggio se volete, con soli 2000 euro in più. Chiamate subito. Bentornati in diretta, eccoci qua, stavolta la campanella è suonata. Pubblicità a progresso, quella che avete visto, va bene. Adesso passiamo appunto la linea ai colleghi delle news, quindi un cambio di studio. Vado nell'altro studio delle news e tra poco ci rivediamo con le news, con i migliori momenti appunto dei TG. Adesso vi lascio appunto con questa clip dove vediamo tutti i TG del 2014. No, aspetta, fermi. Non è che ve li faccio vedere tutti, nel senso ognuno tutto. No. Il meglio dei TG del 2014 subito! Rieccoci qui sulla nostra redazione di Zwische Channel che... cosa dicono che... Bentornati su Zwische Channel. Ora passiamo... Bentornati su Zwische Channel che... cosa dicono che... Assistenza. No, cazzo fai? Ciao mamma. E benvenuti nel nuovo studio. Subito dopo di noi va in onda la nostra nuova serie, il nostro telegiornale, quindi zitti, vai. Bentornati. Questo è molto apro, tra poco al telegiornale. Ecco le notizie principali del 2014 raccontate dalla vostra redazione di Zwische Channel. Abbiamo visto Bitonci arrivare alla carica di nuovo sindaco battendo al ballottaggio Ivo Rossi. Abbiamo visto il nostro Padova naufragare e venire rimpiazzato appunto dai biancoscudati. L'11 giugno abbiamo visto la nascita di Zwische Channel. Il 20 l'esercitazione di Galileo. A novembre sono arrivati gli autovelox in città e abbiamo avuto un maggior afflusso di gente nel Natale. Abbiamo visto poi un'alluvione ancora una volta scampata e abbiamo visto tante buone cose portate da quest'anno. Alcune ve le ho dette io, altre dovete avercele voi in testa. Ma tutta la redazione di Zwische Channel News è concorde nel farvi gli auguri di un buon 2015. Va bene, rieccoci qui, queste erano le principali notizie andate in onda nel 2014 e anche appunto tutto il resto. Bene, e adesso cosa facciamo? Mandiamo in onda le telefonate perché se avete visto nel sito di Zwische Channel c'era un numero con cui potete dialogare con noi adesso in diretta, quindi direi subito se c'è la telefonata in linea, non c'è, perfetto, di mandarla in onda. C'è una telefonata sì o no? Non c'è, bene. E quindi cosa devo raccontare? La storia del lupo? C'è, bene. E allora ma che cazzo fai? No, non c'è, sì c'è, ma che cavolo fai? La telefonata, prego, buongiorno, con chi sto parlando? Pronto? Pronto? Oh, pronto? Chi sto parlando? Pronto? Sì, buongiorno. No, la sento Da dove male. ci chiama? Pronto? La sento male. Com'è? No, non si sente niente. No, non sento. Cosa? Come ha detto? No, non capisco. Da dove Che ci cavolo sta chiama? dicendo? Pronto?
Sì, come si chiama? Campobasso. No, come si chiama lei? No, la prima No, domanda era come si no, chiamava lei, la seconda dove ci chiama? Cosa? Mi sento cose di qua di là. Cosa stai dicendo? Ma cosa Che mi è passata? Ma cosa stai dicendo? Passate, tosi miei. Allora se volete telefonarmi fate con una telefonata di buon senso, no? Che mi dite che cavolo mi dite la storia dell'orso, non so. Cosa diciamo? Andiamo in pausa un'altra volta? Una clip musicale, vero? Sì, una clip musicale, poi torniamo in diretta qui su Zwishemer Channel, in diretta fino alle 00, quindi al momento del 2015. Rimanete con noi. Dicevamo, bentornati in diretta qui. La signora delle pulizie dovrebbe imparare a fare un po' di feste, visto che appunto oggi è Capodanno, io mi sto soffocando e da poche ore appunto siamo nel 2015. Bene, dopo questi momenti di gioia torniamo tra di noi, perché appunto adesso cosa ci abbiamo da fare? Un'altra telefonata abbiamo in diretta, quindi sentiamo il secondo Pirla che ci telefona. Buonasera, come si chiama, da dove ci chiama? Pronto, sono Fabrizio da Buonasera, Portofino. ascolti, cosa Sì? sta facendo lei per Capodanno? Ah, io sto pulendo l'argenteria perché sa com'è, i miei suoceri hanno... direi che è fantastico. Sì, no, le dicevo, i miei suoceri hanno sporcato tutto, quindi adesso io devo pulire l'argenteria e mi tocca prendere il coso. Cosa? No, dicevo, devo pulire l'argenteria Molto e... interessante. Cosa? Grazie per la telefonata. Sì, va bene, grazie, arrivederci. Noi invece cosa facciamo? Andiamo di nuovo in pubblicità, ma quante cazzo di pubblicità ci abbiamo da fare? Mi fa una roba un po' noiosa, vabbè. Andiamo di nuovo in pubblicità, così la signora può fare le pulizie. Dicono smetti? No, perché dai fastidio, Vaffanculo. Torniamo subito, intanto vado a pestare la regia e vado a pestare anche la domestica non la posso pestare, quindi anche perché sennò mi metto chi è che pulisce se poi la pesto. La lascio pulire in santa pace e vado a pestare la regia, ci vediamo subito dopo la pubblicità ovviamente. Grazie. Oh, vieni qua, dove vai? Eccoci qui, sempre qui dalla nostra fabbrica OJ's. Questa volta vi voglio proporre un'offerta che varrà per tutta la vita, ok? È l'offerta comunque più vantaggiosa che possiate prendere, una vera assicurazione sulla vita. Quindi potete scegliere questo prodotto tra legno massello, legno di ciliegio in vari tipi di legno. Ad esempio potete anche scegliere la fodera, questa bellissima fodera piumato in qualsiasi tipo, perché la vostra nuova bara deve essere perfetta.
Avete capito bene, oggi vi sto vendendo delle bare fresche appena uscite dalla fabbrica, non dal cimino, no dai. Le avete appena trafugate, perfetto, le hanno appena trafugate, quindi una bara anche usata, possiamo venderla, quanto è? Sarà del 1800, una bara del 1800 a soli 40.000 euro, mentre una bara dei giorni nostri fino a 100.000 euro, è un'offertissima, non ne troverete una uguale, una così economica. Quindi chiamate subito il numero in sovraimpressione, solo le 100 prime telefonate forse riceveranno una bara, le altre dovremo andare a metterle in ordine e quindi trafugarle dal cimitero, ma nel frattempo noi vi aspettiamo e vogliamo la vostra telefonata subito. Nessuno è mai tornato qui a lamentarsi delle nostre bare ed è per questo che noi siamo professionali, perché nessuno si è mai lamentato. Quindi venite subito a prendervi la vostra bara qui alla fabbrica O'Jays. Yeah. Bentornati, eccoci. Adesso troppe telecamere vi danno fastidio. Adesso proveremo a fare un bello scherzo telefonico di Capodanno, se ce la facciamo, proviamo. Nel frattempo io vi dico che appunto la puntata non è ancora volta al termine perché manca ancora più o meno un'ora, ma nel frattempo appunto facciamo questo bello scherzo, nel frattempo anche che aspettiamo le prossime telefonate che ci arriveranno. Proviamo dunque a telefonare questo bel numero. Pronti, eh? Silenzio voi in studio perché so che fate i bastardi. No, ho sbagliato. Cioè ditemi voi se io posso essere così deficiente da chiamare col numero di Sfiscia Marciani, che magari qualcuno se l'ha già letto. Bisogna che io chiami con l'anonimo, no? Questo bisognerebbe impararlo subito. Quindi ci rivediamo subito dopo la pubblicità, nel frattempo vediamo di sistemare il problema, la faccenda. Subito dopo la pubblicità. Mi piacerebbe capire come si fa. Chiamate. Verifica. Ma cosa deve verificare? Verifica sta mio. Abbina. Perché? Quindi io ci metto 20 minuti a fare uno scherzo telefonico che ci metterebbe la persona normale 5 e poi magari mi sgannano pure perché cioè, che posso chiamare chiunque perché se no magari si offende, se non ammazza. No, il contatto. Telefono, sarà sotto telefono. Oh, mostra il mio numero. Grazie. A nessuno magari. Nessuno. Fatto. E adesso chiediamo di tornare in diretta, va? Il problema è se ho già chiamato prima, magari si è sentita, squilla, spero di no. Spero che non sia neanche partita perché sennò siamo fregati di noi. Andiamo a chiedere se possiamo. È finita la pubblicità, ragazzi. Vabbè, allora chiudiamo subito. Sì, si è finita, a posto. Tranquillo. Eccoci qua, rieccoci, appunto, stavamo dicendo, adesso ricominciamo. Avevamo avuto questo piccolo problema che non avevo sistemato prima, che non è che ci avessi fatto mente locale, ma se questi non avevano problemi con le telefonate loro, magari io non dovevo neanche fare questa. Comunque, vabbè. Proviamo. Vediamo se ci crede, se no sono pollo.
buongiorno, parlo dalla Wind Italia, buongiorno, sto parlando con no, chi è questo? No. Pronto, buongiorno? Sì. Sto parlando dalla Wind Italia, buongiorno, volevo farle una proposta di un contratto telefonico. Non mi interessa, grazie. Oh, no, aspetti, le regaliamo 300 chiamate gratis verso tutti i numeri. E addirittura le regaliamo anche, possiamo addirittura fare un regalo bellissimo di internet illimitato. No, guardi, sono già impegnato come signora Cruz, guarda, la ringrazio. No, per favore. Diego Giuccia. Immagino. Va bene? Anche questa è andata. Dopo la pubblicità continuiamo là. Ci sono delle chiamate nel frattempo. Oh, cavolo. Era difficile non riconoscermi, ovvio, mi vede tutti i giorni, cazzo. Sapeva anche della diretta, penso, sì. Sapeva, sì. Grazie, lavora qui. Sto coglione. E io gli provo anche a fare gli scherzi che magari gli ho anche detto, ma magari potrei farlo durante la diretta, ma magari glieli dico anche, cioè. Eccoci qui, voi magari vi state chiedendo cosa stiamo facendo qui con questo bel banchetto, una moka di caffè e altro. Beh, vi stiamo presentando i programmi che usciranno nel 2015. Ebbene sì. Beh, ovviamente questo programma magari non lo potete conoscere perché non è ancora uscito, ma ve lo spiego subito. Ed è il primo programma che presento in coppia con qualcuno, quindi sono un po' agitato, ma vabbè. Abbiamo già iniziato, tuttora, a registrare i primi episodi. Oggi vi faremo vedere un'anteprima mondiale di questo programma, facendovi appunto vedere come si basa Kill the Chef. E sigla! Bene, eccoci qui, il cappello l'abbiamo indossato, anche storto, bene, adesso è giusto. Cosa dobbiamo fare? Allora, oggi vi insegno a preparare un caffè buono da morire, ma buono proprio da morire. Quindi cosa facciamo? Abbiamo bisogno di una moka, la svitiamo. Vediamo sta cavolo di macchinetta. Quanti cavoli di giri è andato? Oh! Ok, perfetto. Abbiamo aperto la macchinetta, quindi adesso togliamo il tappetto. Alleluia, se almeno si è tolto da solo. Andiamo a prendere dell'acqua purissima. Lubrificanti superiori, perfetto. Questa è acqua purissima, sono sicuro. Quasi fino all'orlo, ma non deve andare sul tappeto, quindi adesso mettiamo il tappetto con cautela. Quindi cosa facciamo? Prendiamo sale, cannella, non basta, e pepe. Se quello da macinare è meglio perché è più buono. Prendiamo la polvere di caffè, me l'hanno rubata, niente polvere di caffè, facciamo una ricetta alternativa, niente polvere di caffè, a questo punto
l'ingrediente segreto, tarmicida, perfetto. Andiamo, anche questo. Sì, questa è migliore, tarmicida. E a questo punto chiudiamo la caffettiera dai 1000 giri. Così, no? Ecco. Gira, ma quanti giri c'ha? Se questo fate un caffè buono da morire per 50 persone, tutta la sagra. Quindi adesso lo mettiamo sul fornello, lasciamo che venga su, poi lo serviamo in tavola con un buon bicchiere, ma no, questa no, magari non è il caso, una forchetta. Con un cucchiaino passiamo il nostro caffè, buono da paura, e lascerete sorpresi tutti quelli che lo berranno. Saranno tutti colpiti da gastrite, robe varie. Quindi questo è Kill the Chef, ve l'ho presentato molto velocemente. Avete capito il genere, penso, del programma. Quindi io vi aspetto a fine gennaio, noi abbiamo già iniziato appunto a registrarli, io vi aspetto a fine gennaio con Kill the Chef, e vi aspetta anche la produttrice, che però oggi non c'è e non vi faccio vedere finché appunto non giriamo i programmi. Vi dico subito che non l'avete mai vista nei miei video, quindi sarà una novità assoluta per Swishambar Channel, il nostro nuovo volto di Swishambar Channel, che presenterà con me Kill the Chef. Quindi cosa facciamo? Pubblicità, e dopo torniamo di nuovo in diretta fino a mezzanotte. A pulire sta roba ci vogliono 2 anni. Perfetto. Ribentornati qui sempre su OJS, la nostra fabbrica di fiducia. Questa volta vogliamo rifilarvi un bellissimo quadro dipinto da niente poco di meno che da voi. Quindi passiamo subito al quadro, che dovrebbe apparire in sua impressione, unica copia, dipinto tantissimo tempo fa. Quindi dovete apprezzare questo capolavoro d'arte moderna / antica e comprarlo subito. Ce n'è solo uno, capito? Ce n'è solo uno, quindi dovete telefonare subito, solo 40 miliardi. Ve lo vendiamo a 40 miliardi, capito? 40 miliardi, dovete acquistarlo subito. Chiamate subito il numero sopra impressione, abbiamo una telefonata, sì, subito. Pronto, signora, lo vuole acquistare? No, tienti a tiglia merda là. Benissimo, grazie per aver chiamato lo stesso. 40.000 euro questo bellissimo quadro, dovete acquistarlo a tutti i costi, deve essere vostro, deve apparire nel vostro soggiorno tutti i giorni, quando mangiate, quando bevete, quando andate a dormire, dovete vederlo sempre questo quadro, perché è bellissimo. Guardate questo quadro, caspita. Quando vi capita di averne uno uguale di nuovo, dovete acquistarlo subito. Quindi acquistatelo subito chiamando il numero in sovraimpressione, il 545 47 acquistatelo chiamando questo numero adesso. Quindi gliele telefonate, dai. Su, un'altra telefonata ce l'abbiamo, dai, niente telefonate. Che palle. Va bene, grazie, il messaggio promozionale finisce qui, ma voi voglio che lo acquistate. Entro la fine della serata non voglio più averlo in casa questo quadro. Mi sta ammazzando. Telefonate subito. Bene, rieccoci in diretta, adesso cambiamo pagina e andiamo a On the Road, che è stato un medio successo di questa prima stagione di Swishambar Channel. Allora, abbiamo appunto fatto vari episodi di questo On the Road, che però tuttavia non è che siano, cioè sì, sono gli episodi iniziali, però vi assicuro che le prossime stagioni meritano, perché c'è l'Australia, c'è la Spagna, c'è Roma, ma soprattutto ci sarà Santiago de Compostela, il cammino tutto il cammino di Santiago di Compostela ci sarà l'anno prossimo, verso appunto fine giugno inizieremo le riprese, quindi per me luglio dovrebbe essere pronto bene o male. Quindi intanto però, visto che avete visto tante cose, voglio riproporvi appunto quello che è stato più o meno l'inizio di tutto, ovvero On the Road Padova Bibione, quella follia che abbiamo fatto quella volta, partendo alle 3:30
da Padova alle 3:30 di mattina. Alle 3:30 di mattina la gente dorme, la gente normale, poi di domenica figurarsi. E siamo andati fino a Bibbione, arrivando verso il primo pomeriggio, fortunatamente, perché i tempi erano previsti molto più lunghi, era stato previsto che arrivavamo tipo verso le 17, ma fortuna ha voluto di no. E quindi adesso io vi propongo appunto il servizio che era stato fatto on the road, il primo episodio, Padova Bibbione by bike. Allora, benvenuti per Swishamber Channel, siamo qua in diretta da Prato della Valle, adesso sono le 4:20 ma noi siamo già partiti dalle 3:50 per questo viaggio incredibile e pazzesco verso Bibbione in bici. On the road per l'evento che ci porterà a Bibbione in bicicletta. Noi qua siamo alla prima tappa, Villa Pisani, a Stra, Venezia. Come vedete il sole sta già iniziando a sorgere, quindi non perderemo più tempo e ci daremo da fare per arrivare a Bibbione, Venezia. Bentornati in diretta qui su Swishamber Channel, qua siamo ad Olo, Venezia, e questa è la terza tappa. Mentre il nostro compagno di viaggio Leonardo si prepara e si ristora, noi possiamo ammirare il bellissimo panorama. Attualmente sono le 5:15, quindi non c'è ancora un cane per strada, però 5:15? sì, sì. E fa caldo. Ci vediamo alla prossima tappa. Mentre questa è Mestre, dove ci siamo fermati dopo una buonissima colazione, un momento si vomita, e adesso dopo aver preso un attimo, ripreso le indicazioni, ripartiremo appunto alla volta di Marco Polo, dove ci incontreremo tra poco. Ora sono le 6:30. Eccoci qua, sono le 7:20 della mattina, molti di voi probabilmente non si sono neanche svegliati, giù dalle brande, noi siamo già qui all'aeroporto Marco Polo di Venezia, in zona Tessera. Una bella biciclettata, un bello sforzo. Fortunatamente che se siamo persi solo un mese a volta, ma mese perché se siamo ritrovati subito era solo un giro in tondo alla città del Cao, di Corsesea Mestre, là petrolchimico dell'Ostia. Quanto manca, scusa? Mancherà ancora un'ottantina, 90 di chilometri fin Bibbione, però dai, siamo matti e ora li facciamo tutti. Chi se ne frega, se no prendiamo su un aereo, dirottiamo e andiamo fin Bibbione, tanto che se l'acqua pa. Buono. Eccoci qua, bentornati in diretta su Swishamber Channel. Stiamo proseguendo ora su una strada disconnessa che portava a una polveriera. Cosa? Questa è la mia bellissima assistente che non vedete, che mi dice quanti chilometri che faccio. Abbiamo improvvisato.
Sì, una strada di fortuna, ma insomma. Perché sennò ci uccidevano se rimanevamo sulla statale. Esattamente, statale Giulia del cavolo. Quindi adesso ci muoviamo verso Musile sul Piave per la nostra tappa del Piave. 10 km a San Donato Piave. Esattamente. Che segna metà. Lui, per capirci, è uno dei volti di Zwischenberg Channel che non vi ho ancora presentato, ma lo farò a breve, non vi preoccupate. Esattamente, quello dei viaggi in pratica. Solo che non avendo più la moto. Amici, che piace moto, vedremo documentari sia in bici sia in moto prossimamente su Zwischenberg Channel. Ora vi saluto perché sto per andare a sbattere contro una strada principale, quindi non vorrei essere tirato sotto da un tir e non potervi documentare l'arrivo fino appunto a Musile sul Piave e poi arrivarsi appunto a Bibione, ecco la trasferta di la Friuli Venezia Giulia, andare a rompere i coglioni ai friuliani. Qua comunque siamo a Treviso, ve lo dico. Dall'altra parte invece del canale saremo a Venezia, quindi un po' così, vabbè. Vi saluto, sto aspettando. Ciao, a dopo. Siamo un attimo dopo Musile sul Piave, questo è il fiume Piave. No, qua siamo a San Donato Piave. Siamo poco dopo infatti Musile sul Piave, appena detto, poco dopo. Non mi contraddire. L'acqua è molto cristallina come potete vedere, rispetto a altri fiumi tipo il Bacchiglione che abbiamo documentato, la miseria. C'è anche i sorsi nel Bacchiglione, vabbè che qua che sarà anche qua, però manco l'acqua è cristallina. Noi siamo un po' stanchi del viaggio, ma insomma dopo 80 km è anche dovuto. Io vi lascio con questa bella vista, noi ripartiremo tra poco alla volta di appunto. Benvenuti, qua siamo a Livenza appunto e siamo con la tappa pranzo, abbiamo appena pranzato, adesso ripartiremo subito alla volta di Bibione con le poche forze che ci rimangono. Una tappa, 35 km. Esattamente, quindi se non moriamo prima arriviamo, se non moriamo prima. Ci vediamo a Bibione. Morti di fatica su una strada che nessuno si conosce. Dobbiamo mancare 22 km a Bibione, quindi speriamo bene. Siamo arrivati finalmente a Bibione dopo molte ore di viaggio, adesso sono le 7 di sera, ci siamo voluti in mare per tutta questa giornata. Io vi consiglio, se siete un po' pazzi come noi, di fare questa missione suicida per le strade attorno a Venezia e Padova e Treviso. Bene, con questo io ho concluso, vi ringrazio per la visione, mettete un mi piace o un commento e rimanete sempre connessi su Zwischenberg Channel.
diretta e avete visto il primo episodio. Adesso cambiamo pagina perché io adesso mi sdoppio, mi taglio, metà va in Prato della Valle a registrare l'episodio che tra poco vedrete, appunto, dei fuochi di Prato della Valle, questo spettacolo piro musicale che appunto verrà fatto in questo momento. Attualmente c'è Povia sul palco, mentre adesso con l'altra metà che rimane nello studio, intanto salutiamo, ciao Diego, ciao, ecco, intanto con me invece rimaniamo e c'è un'altra telefonata. Buongiorno, chi parla, come sta? Buon Capodanno intanto. Chi parla, da dove parla? Pronto, sono Enzo da Lugano. Buongiorno, buonasera, arrivederci, grazie. Senta, ok, arrivederci. Pronto? Riattaccato, no, non c'è più umorismo in questa città, non c'è più umorismo, ha riattaccato. Ce n'è un'altra? Perfetto, abbiamo due telefonate, oh che bello, abbiamo due telefonate, benissimo. Pronto, chi parla? Con chi parlo? Io, piacere, mi chiamo Diego, ecco, gli anonimi. Dica! Auguri a tutti! Sì, voleva fare auguri, ma lei come si chiama? Io niente nomi al telefono. No, sua moglie, lei come si chiama? Lei? No, niente nomi al telefono, io chiamo da Catanzaro. Sì, ma io le chiedo... No, non le sto chiedendo da dove ci chiama, come si chiama lei? Ma perché non mi capisce nessuno? Come si chiama lei, ostia? Niente, il prete, come c'è il prete del mio paese, Ma no, che stai l'ostia del offendendo il mio prete! paese. Ah, fa bravo! Cosa? Alta botte canta. Niente no. Ascolti, signore, non so come si chiama perché non me lo dice. Signor Niente, nessuno, no. vabbè, faccia i suoi saluti. Ok, io saluto il prete del mio paese, mia moglie, mio Ecco, figlio, grazie, la suocera di mio grazie, figlio, arrivederci, mio buona figlio, serata, buon mio Capodanno a lei e a tutta la famiglia. Bene, adesso cosa dobbiamo fare? Adesso me lo dicono dalla regia, non me lo dicono sì. Allora, adesso in prima visione, perché no, l'avete visto prima, l'hanno mandato sì, l'hanno già mandato in diretta, quindi dovrebbe essere già stato visto. E vediamo subito il nostro video di Capodanno, perché prima vi ho fatto vedere quello di Natale, adesso vi faccio vedere quello di Capodanno realizzato da Zwishenbar Channel 3 giorni fa. Bene signori, è quasi arrivato il fatidico momento, quindi tra poco inizierà il countdown finale per il 2015 in compagnia di Zwishenbar Channel. Nel frattempo io vi voglio ringraziare perché appunto dall'11 giugno, da quando abbiamo aperto, abbiate visitato comunque il nostro canale, siete stati una buona media, perché pensavo molto peggio, ma a quanto pare è andata abbastanza bene. Quindi vi ringrazio tutti, vi faccio un caloroso applauso, anche se il calore qua non ne c'è. Se accendeste magari saranno anche più caldi. E quindi adesso tra poco iniziamo il countdown, magari non c'è l'artificiere che ci taglia di nuovo i cavi come avete appena visto nel nostro filmato. Abbiamo finito di parlare, quindi vi passo la tabella in testa. T'ho ammazzato? Peccato. Bene, allora cosa è? E quanto manca? Un pochetto. Quindi nel frattempo che il nostro inviato è andato a registrare, tra poco appunto vedrete i fuochi, all'1:30 dovrebbero essere in diretta su Zwishenbar Channel, sul nostro canale YouTube, prima su live stream e poi su YouTube.
e i fuochi in diretta da Prato della Valle. Attualmente c'è ancora Povia che canta, mi dicono, sì, c'è ancora Povia che canta, quindi lasciamolo perdere, per carità. Brrr, che schifo. Commenti personali non desiderati. Bene, noi stiamo per andare sul countdown finale, quindi manca ancora poco. Direi di far partire l'ultima pubblicità, poi il countdown finale e i saluti qui sul Fisherman Channel per il 2015 con questa grande diretta.